una bella mamma e la sua bella figlia Maria Luisa e Teresa che stanno preparando. La empanada Che cosa sono le empanada e come si preparano? è un piatto tipico del Venezuela e si prepara insieme con la arepa, d'accordo alle esigenze della persona, e la puoi fare imbottita con la carne macinata, con il prosciutto, con il formaggio, con il pesce. È buona, è saporita. Descriviamolo un po', questa è una sorta di panzerotto, ecco, per farlo somigliare a qualcosa che conosciamo di più. L'impasto come si prepara? Che farina si utilizza? È la farina di granone, si impasta con l'acqua calda, con l'olio, con il sale, poi la devi sempre lavorare che non diventi dura, una volta che è amalgamata bene, che è molto omogenea, poi ci fai le palline, queste palline qui, e poi la metti qui, fai come una polpetta per farci capire, la schiacci, la metti in questo affare qua. Deve venire bella sottile perché sennò poi si sente molto il sapore della pasta. E poi questa pasta ha un colore veramente particolare, tende un po' a rosso, come mai? Sì, questa volta l'abbiamo voluta differenziare dall'arepa. L'arepa è soltanto così, la farina come la vedi. Invece qui ci abbiamo messo un condimento, è una specie di polvere questa che viene dal Venezuela, si chiama carmencita, è un condimento che serve per colorare la pasta e darle il sapore. E com'è carmenzita? È un po' piccante? No, è dolce, però gli dà sapore anche alla carne. Quando abbiamo fatto questo soffritto, anche qui c'è il carmenzita, per darle un sapore particolare. E basta, è semplice. E poi voi avete deciso di condirle per questa sera soltanto con la carne macinata. Come l'avete preparata? Il soffritto con la cipolla, un po' di peperoncino, poi il macinato con un po' di vino bianco, è semplice, vabbè, l'olio e basta, il sale. Semplice e gustosa, ma specialmente preparata da mamma e figlia che a lungo hanno vissuto in Venezuela. Ecco, la vostra storia è particolare, lei è nata in Venezuela, sua mamma è di Bogotà, poi siete tornati tutte quante a Ielsi per rientrare insomma in patria e vivere qui. Una scelta importante che però ha portato un valore aggiunto alla comunità, insomma, specialmente durante questa serata. Sì, infatti questo rivivi la storia, rivivi la vita, le radici che non si dimenticheranno mai. E poi avete un papà che non è presente qui questa sera, però si è prestato, nel senso che voi gli avete detto ci serve la macchina per pressare la pasta e lui prontamente ve l'ha costruita. L'ha costruita, ha detto papà ci serve questo affare qui, ha detto sì, anche noi lo usavamo là perché papà ha vissuto 53 anni lì e quindi questa è una cosa che la fai tutti i giorni praticamente, e l'ha costruita ieri veloce e è stato di aiuto per fare tutto questo, questa empanada, l'arepa, che sono in tanti, non è che con il mattarello puoi fare, però fare piccole quantità, no? Quantità di 100, 200 come stasera, quindi abbiamo risolto un po' il problema di fare la fatica, un po' di risparmiare la fatica. Questa poi va fritta in padella e il sapore com'è? Ricorda un po' quello del Venezuela? Indescrivibile. E sentiamo un attimo anche la mamma, la signora Maria Luisa, viene qui che ci fa un saluto. Signora, le piace stare a Ielsi? Sì, mi piace. Questa sera è contenta che si stanno facendo i piatti che lei faceva da ragazza? Sì, mi sono contenta. Ma le piace più la cucina del Venezuela o più la cucina di Ielsi? Mi piace la tua. Pasquale e la signora Antonietta stanno degustando le arepas da buona coppia, ognuno ha preso un gusto diverso. Tu che cosa stai mangiando? L'arepa con il vitello, la carne di vitello. E com'è Pasquale? Noi sappiamo che tu hai un palato molto fine. Devo dire la verità, non mi aspettavo che fosse così bella, nutriente e gustosa. Mentre la signora ha preso l'arepas col formaggio, un po' controcorrente. A me piace più il formaggio che la carne, veramente. E com'è signora? È buona. E della pasta che cosa ci dice? La pasta io è la prima volta che l'assaggio, anche la pasta è buona.
però non so come è fatta, non lo so come la fanno. Pasquale, questo impasto, questo panetto di pasta, ecco, ti ricorda un po' la pizza di Granone, per dare un suggerimento? Sì, è somigliante, ma non è uguale comunque. È anche un po' più dolce questa pasta qui. Questo noto, poi non so altro. Senti Pasquale, ma assaggerai qualcos'altro stasera o tornerai domani per il vassoio? Stasera purtroppo mi devo fermare qui. Domani sera può darsi che assaggeremo qualcos'altro. Signora, quindi domani sera tornate ad assaggiare il vassoio? Sì, penso di sì. Una bella coppia, Patrizia e Luigi di Ielsi, che questa sera hanno assaggiato che cosa? La reppa è un prodotto tipico venezuelano, però a base di mais. Con che condimento? Ma noi abbiamo provato tre gusti, il formaggio, pollo e vitello, vero? Quello che ci è piaciuto di più è il pollo e lo consigliamo. Anche a lei, signora, è piaciuto di più il pollo? È più buono il pollo, sì, a me è piaciuto più il pollo. Ma questa pasta particolare, morbida, non unta, com'era? Veramente è stato non si sentiva molto di fritto, molto leggera e soffice, veramente mi è piaciuto, è stato ottimo. Signora, domani sera alla festa del mais un vassoio che riprende un po' i piatti più tipici di Ielsi, verrete? Sì, sì, sicuramente. Da quanto tempo venite a questo appuntamento della festa del mais? Veramente, noi siamo del posto, è il quinto anno, la quinta edizione che siamo sempre presenti. Essendo del posto, quindi partecipiamo sempre alle iniziative. E sicuramente la presenza dei concittadini è un grande incoraggiamento anche per i numerosi volontari dell'Associazione La Meridiana. Senz'altro, sì. Noi partecipiamo e ringraziamo chi organizza, chi si sacrifica per organizzare queste manifestazioni, dà la possibilità sia a noi cittadini di Ielsi, ma soprattutto di far venire anche molte persone da fuori, altra gente, e ci dà la possibilità di stare un pochettino insieme le serate, così, e poi anche di degustare delle pietanze che sono veramente un ottimo abbinamento tra tradizioni magari di altri posti e con prodotti con delle sostanze locali tipo il mais abbinato, quindi è un ottimo abbinamento. E questa sera tra tanti piatti particolari, le arepas, le empanadas eccetera, non possono mancare i piatti tipici della nostra terra. È logico, la salsiccia è una cosa casareccia, la conoscono tutti più o meno, non è che si può fare arrosto sotto la sunghia, si può fare in tanti modi. Ed è sempre buona. È ottima, non è che è buona. E poi questa è di Ielsi, giusto? Sì, questa è proprio della zona, la zona nostra, i maiali sono anche produzione locale. Questa sera insomma ci sono questi piatti particolari, però secondo me qualcuno può anche aver creato un incontro particolare. Vi è arrivata qualche richiesta di salsiccia in mezzo alle empanadas oppure dentro la repas? Sì, infatti c'è stata una richiesta dentro la repas, però noi non l'abbiamo fatto. Abbiamo fatto con il pollo, con la cipolla, con il formaggio, tante altre cose. Parlando un po' di numeri, la serata è proprio all'inizio, ma di solito quanti panini fate con la salsiccia rispetto ai piatti tipici di questa serata? Siccome che questa sera non è per la salsiccia, piuttosto per la repas, però in medio 300 panini li facciamo. C'è chi mangia quello e l'altro. Che non piace quello si mangia la salsiccia. E tu che insomma la salsiccia la fai sempre, sei sempre tu l'addetto all'arrosto, diciamolo. Ormai sono quasi sempre io e Saverio che facciamo l'arrosto. E quest'anno poi vi hanno fatto anche un balconcino per fare meglio l'arrosto, stare più freschi. Allora ci hanno messi fuori nei balconcini, ma anche per il fumo e cose, per tante cose, capito? E tu le arepas le hai assaggiate o ti sei lanciato sulla salsiccia? No, sinceramente ancora non l'assaggio, ma dopo, più tardi poi. Adesso siamo all'inizio, non possiamo assaggiare perché dobbiamo cuocere la salsiccia e cose, magari i panini, tante altre cose. Però dopo vedo anche io com'è questa specialità, se è buono o no. Per il momento sei andato sul sicuro. Per il momento.
E termina qui il nostro viaggio in Molise dedicato alla quinta edizione della Festa del Mais. Seguiteci su Telemolise canale 11, sul canale tematico Molise Mio visibile sul 212 del digitale terrestre. Possono seguirci anche gli amici dall'Abruzzo sintonizzandosi sul canale 96, oppure possono seguirci veramente da ogni angolo del mondo collegandosi al sito www.telemolise.com, cliccando sul link in basso a destra Viaggio in Molise. Non resta che salutarci, ci vediamo alla prossima puntata.